Un chilo di carbonara da mangiare entro 30 minuti Un chilo di carbonara, anzi un chilo di carbonara è un botto Tocca finirla entro mezz'ora poi Cioè un chilo di carbonara entro mezz'ora Se no la devi pagare Io non c'ho sordi, non mi sono portato soldi La paghi te? La paga lui, la paga Mi sta salendo il colesterolo a guardarla soltanto, aiuto È un botto cremosa, mi si infolla addosso Che puoi fare cazzo, a mollare Io di solito mangio un bottoncino nei video